Tre in tutto di Davide Calì, illustrazioni di Isabella Labate. Sezione 6-12 anni, conoscere e capire. Questo libro inizia così. È stato così tanto tempo fa che quando ci penso mi sembra un sogno. Mi chiedo, eravamo davvero noi? La guerra era appena finita. Le guerre sono tutte brutte, ma quella, dicevano i grandi, era stata più brutta delle altre. Noi eravamo bambini e avevamo visto solo quella. Più che vederla, l'avevamo sentita. La guerra era finita e tutto era rotto. A casa non c'era abbastanza da mangiare per tutti. Un giorno ci dissero che alcune famiglie dell'Alta Italia volevano accogliere i bambini del sud povero. E noi eravamo bambini del sud. Di essere poveri? Non lo sapevamo. Perché leggere questo libro? Perché è un pezzo di storia d'Italia. Tra il 1945 e il 1952, circa 70.000 bambini tra i 6 e i 12 anni del sud povero vennero accolti da famiglie del nord per essere sfamati. Da Roma, Napoli, dalla Ciociaria e dalla Puglia partirono, grazie all'iniziativa dell'Unione Donne Italiane, i treni diretti a 51 comuni del nord Italia, dove altre donne, nuove madri, attendevano i bambini. Quei treni furono chiamati i treni della felicità. Buona lettura da Susi.